E forse in questa circostanza fu proprio Venezia la più sacrificata, la più esposta a rappresaglie di ogni genere, nonostante le promesse dell'Austria al Papa, quella che con la sua secolare esperienza storica, politica e diplomatica seppe meglio vagliare la situazione agendo di conseguenza. Il partito mazziniano aveva buon gioco tuttavia di riprendere la sua campagna di ostilità contro la fidanza nei principi. E i caffè torinesi registravano questa nuova atmosfera di tensione subito verificatasi. Questo riformarsi di ambienti politici ben differenziati nei caffè. La sinistra con Braffelio, Giobine, Governo, De Petris, eccetera, riprenderà i suoi attacchi al Cavour dicendolo rinunciatario, traditore di Venezia, affossatore della vera unità d'Italia, et similia. Intanto le celebrazioni e le congiure nell'Italia meridionale e in Sicilia erano tenute vive e rinfocolate dal Partito d'Azione e dai repubblicani strettamente legati alla massoneria, che allora riusciva a tenere saldamente uniti i suoi iniziati, con un legame rituale vincolante. Essi vorrebbero che Garibaldi scendesse in Sicilia a carismare con la sua presenza prestigiosa una rivoluzione che egli viceversa giudicava non matura e di non possibile riuscita. In questo mentre Francesco Crispi è l'uomo del più intenso dinamismo, che fa la spola tra Torino, la Sicilia e l'America. E con Bixio e Nicotera premono su Garibaldi, il quale vuole prima vedere l'evoluzione politico-diplomatica del nuovo regno. Crispi alla fine del 59 vorrebbe compromettere il Rattazzi, il quale, sapendo di dover rassegnare le dimissioni entro breve tempo, per il logico ritorno del Cavour al timone della barca parlamentare, vuole sfuggire ad un impegno preciso. Anzi, il permesso di soggiorno per Crispi a Torino non è rinnovato a tempo indeterminato. Garibaldi dal canto suo vuole vedere quale atteggiamento assumerà il Cavour ritornando al governo nei confronti del resto d'Italia. Pare che l'unificazione totale sgomenti lo statista per l'abissale differenza di sviluppo sociale tra il nord e il sud. Il D'Azeglio poi ne è addirittura terrorizzato. Ritornato i primi del 60 al potere, Cavour è soffocato da un cumulo di cose a cui provvedere. Riassetto finanziario dopo lo sforzo della campagna militare, dare nuovo impulso e dinamismo alla vita industriale, promuovere importanti lavori e di utilità pubblica per dare lavoro a tante braccia che dopo la restaurazione erano considerevolmente aumentate. Doveva dare cioè un volto vitale a questo Stato per aumentare il prestigio internazionale e ottenere il riconoscimento ufficiale di esso da parte delle altre potenze. Nei caffè di Torino le discussioni riprendono animate. Ora che si è mosso il primo passo si vorrebbe percorrere subito tutto il cammino che porta all'unità. Dalle prime ore della sera a mezzanotte, al Diley o a Londra, si trovano a parlamentare Cesare Correnti, il principe Borromeo, il Litta, il Vallauri, Flecchia. Al Colosso continuano il Bersezio, Chiaves, Corelli, Aval, alle Alpi Nicomede Bianchi, eccetera. Al Nazionale arriva bene Baratta, Tegas e fedelissimo Roberto D'Azeglio. Il giornalismo si fa sempre più vivace, polemico, ma anche informativo.
Si dibattono pure questioni interne, per esempio quella dell'ampliamento delle aule delle due Camere per l'accresciuto numero dei parlamentari delle regioni di nuovo acquisto. Costruire un palazzo ex novo,